Buonasera e benvenuti a TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. 2 turisti del Trentino, padre e figlia, si schiantano con il parapendio a Milazzo. L'uomo di 57 anni è morto per arresto cardiaco, la donna di 30 anni è ricoverata in prognosi riservata al Policlinico di Messina. Torture nel carcere di Trapani, 11 agenti penitenziari sono finiti ai domiciliari, altri 14 sono stati sospesi. Ricostruiti almeno 20 casi di violenze, abusi e umiliazioni su detenuti italiani, stranieri e psichiatrici. Macabra intimidazione mafiosa nello stile del film Il Padrino nei confronti di un imprenditore di Altofonte. Ha trovato sotto casa la testa di un cavallo sul sedile di un escalatore. Crisi idrica in Sicilia, i comuni del Nisseno e dell'Ennese, ancora alimentati dall'Ancipa, dovranno distaccarsi gradualmente. Adesso è corsa ai pozzi. Parcheggi e paradossi. A Catania tolleranza zero in alcune zone, controlli inesistenti in altri. Ambulanti occupano gratis stalli della MTS e car sharing, mentre automobilisti vengono multati per nulla, magari in attesa di fare il biglietto. Calcio, Catania in campo sabato ad Avellino per dare continuità al successo nel derby contro il Trapani. Scelte obbligate per il tecnico Mimmo Toscano, ufficiale il divieto di trasferta per i tifosi rossazzurri residenti a Catania e provincia. Ancora buonasera. A Milazzo padre e figlia si schiantano con il parapendio, per l'uomo non c'è stato nulla da fare, la ragazza invece è stata trasportata in elisoccorso a Messina, il servizio di Francesco Triolo. Doveva essere l'avventura da fare insieme in vacanza e invece il volo col parapendio dal costone di Milazzo per un padre e la figlia si è trasformato in tragedia. Un turista originario di Bolzano, Marcus Florian, 57 anni, in vacanza nel centro Mamertino insieme ad alcuni amici è morto a seguito di un incidente avvenuto nella tarda mattinata nei pressi dell'ex discoteca Cupole sul lungomare di Milazzo a causa del forte vento. A stroncarlo però un arresto cardiaco dopo che era stato trasportato all'ospedale di Milazzo. A prestare i soccorsi una squadra dei vigili del fuoco proveniente dal distaccamento di Milazzo. Dopo averli assicurati nelle barelle, i feriti sono stati trasportati in luogo sicuro e affidati al personale medico arrivato sul posto con 2 ambulanze per le prime cure. Mentre l'uomo è stato portato all'ospedale di Milazzo, la figlia che si trovava con lui invece, viste le gravi lesioni sul corpo, è stata intubata sul posto ed è stata trasportata in elisoccorso al Policlinico di Messina. Emergono nuovi particolari nel blitz condotto dal nucleo investigativo della Polizia Penitenziaria di Palermo che ha portato ai domiciliari 11 agenti, mentre per altri 14 è arrivata la sospensione dal servizio. Il reparto blu del carcere dentro Pietro Cerulli di Trapani era stato trasformato in un reparto infernale per i detenuti. Il reparto blu del carcere Pietro Cerulli di Trapani era diventato un reparto infernale, un vero e proprio girone dantesco, come lo ha definito il procuratore di Trapani Gabriele Paci. Tra le celle anguste si sarebbero consumate violenze, torture e abusi nei confronti di detenuti italiani, stranieri e psichiatrici. Una zona franca l'ha definita il procuratore Paci, illustrando i particolari dell'inchiesta durata dal 2021 al 2023 e condotta dal nucleo investigativo regionale della Polizia Penitenziaria coordinata dalla Procura. Un'indagine che ha portato alle di 25 misure di custodia cautelare nei confronti di agenti della Polizia Penitenziaria in servizio al Cerulli, 11 finiti agli arresti domiciliari, altri 14 sospesi dal pubblico ufficio, ma si parla di 56 indagati complessivamente. Se le accuse saranno confermate, si tratta davvero di una vicenda senza precedenti. Ricostruiti circa 20 casi. C'è il detenuto che aveva tentato di evadere e per punizione sarebbe stato denudato e preso a calci e pugni. Ad un altro recluso era stata gettata dell'acqua nella cella. Un altro detenuto, denigrato per le dimensioni dei suoi organi genitali, sarebbe stato costretto a attraversare il corridoio nudo. La risposta ad un altro che chiedeva la somministrazione della terapia era stata una secchiata di urina addosso. A volte ai detenuti venivano fatte fumare sigarette con l'aggiunta di sostanze non identificate. Arrivo a morire, sottolineava un agente intercettato, meglio cambiare sostanza, dagli questo che lo conosco, se è allergico, o anche venivano legati con il lenzuolo. Gli investigatori parlano di manganellate ai fianchi, violenza fisica e verbale. Sei un cane, spogliati, cosa inutile, urlavano.
Macabra intimidazione mafiosa come nel film Il Padrino nei confronti di un imprenditore edile di Altofonte nel Palermitano. Il servizio è di Simona Mazzone. Una intimidazione in chiaro stile mafioso come nel film Il Padrino, soltanto che l'imprenditore di Altofonte la testa mozzata di un cavallo l'ha trovata davvero. È accaduto sotto casa sua a Poggio San Francesco nel Palermitano. Qualcuno ha prima ucciso un cavallo la cui testa è stata fatta trovare sul sedile di un escavatore. Stessa azione agghiacciante con una mucca gravida con il vitello lasciato sul corpo squartato del bovino. Una scena orribile che si è presentata davanti agli occhi dell'imprenditore che ha presentato denuncia ai carabinieri di Monreale. I malviventi sono entrati nel terreno che si trova alle spalle della casa, al momento disabitata, e hanno massacrato i 2 animali. La vittima, ben voluta in paese e che ha svolto spesso lavori per conto del comune, agli inquirenti avrebbe detto di non aver ricevuto minacce o avvertimenti. L'amministrazione comunale di Altofonte ha espresso ferma condanna per l'atto intimidatorio e solidarietà nei confronti dell'uomo. Condanna che si legge chiaramente nelle parole del sindaco Angela De Luca: sono rimasta pietrificata, non riesco a spiegarmi tanta barbarie. De Luca aggiunge che tutta la comunità è fortemente turbata per un gesto che sembra farci tornare nel Medioevo per i suoi metodi inaccettabili, fatti non da semplici criminali ma da veri e propri barbari. Gravi carenze igieniche sono state riscontrate dai carabinieri del NAS in un ristorante del lungomare dei Ciclopi di Aci Castello, dove hanno sequestrato 100 kg di prodotti alimentari. L'attività è stata sospesa, il titolare è stato denunciato. I militari hanno trovato nei locali sporco non rimosso da tempo e residui di cibo sotto i piani da lavoro, poi ancora segni di blatte e roditori. Andiamo a Piazza Armerina, svolta nelle indagini sulla morte di Ilari, la quindicenne trovata impiccata a un ramo dopo l'autopsia, definite anomale le modalità del presunto suicidio. Manlio Viola. Diventa un giallo la morte di Larimar, la ragazza di appena 15 anni trovata impiccata a un albero 2 settimane fa a Piazza Armerina nell'Ennese. Dopo che la Procura dei minori di Caltanissetta ha avocato a sé l'indagine, emergono dubbi sull'ipotesi primaria, ovvero quella del suicidio. La ragazza infatti aveva collo, addome e piedi legati con una corda. Lo stabilisce l'autopsia che ha trovato sul cadavere i segni delle corde, poi slacciate dalla madre della giovane nel tentativo di soccorrerla. La quindicenne aveva però le mani libere, ma l'osso cervicale non era spezzato e le scarpe erano pulite nonostante l'albero si trovi in mezzo al terreno. Tutti elementi che fanno definire anomale le modalità del suicidio agli inquirenti. Nonostante i dubbi, l'inchiesta al momento ipotizza proprio l'istigazione al suicidio. La Procura dei minori di Caltanissetta ha disposto il sequestro dei telefoni di 8 ragazzi conoscenti e compagni di scuola della quindicenne. Tra le ipotesi c'è quella che dietro al gesto della ragazza possa esserci stato il timore che venissero diffuse alcune sue foto intime. Secondo la ricostruzione, la giovane aveva litigato con una coetanea che la accusava di aver intessuto una relazione occasionale con il suo ex, una circostanza che il ragazzo avrebbe ammesso durante la lite sostenendo di essere stato ubriaco. Una lite avvenuta davanti a decine di studenti, proprio le foto di quel fatto sarebbero state al centro dei timori di Ilari. L'avvocato della famiglia della quindicenne, Milena Ruffini, prosegue anche le indagini difensive. Nei giorni scorsi ha chiesto ufficialmente un incontro alla preside della scuola delle 2 studentesse, senza però avere risposta. La famiglia pensa a presentare un esposto denuncia, ma solo dopo aver completato una serie di verifiche sulla sequenza dei fatti, fin qui ancora troppo confusi. A Catania sono 6 le vittime sul lavoro dall'inizio dell'anno. Le norme a tutela di chi lavora esistono, ma non sempre vengono applicate. L'ennesima denuncia dei sindacati. Il servizio è di Eva Spampinato. È una scia senza fine quella delle morti bianche in Sicilia. Solo a Catania, sono i dati della CGIL, dall'inizio dell'anno hanno perso la vita 6 persone. L'ultima vittima ieri ad Aci Platani. Ancora una volta un operaio edile, Giacomo Falzone, in Gargiola, 41 anni, originario della provincia di Trapani. Le dinamiche dell'incidente non sono ancora chiare. Non bastano la patente a punti che il governo Meloni ha messo in campo. Lo avevamo detto e continuiamo assolutamente a sostenerlo.
Non bastano i pochissimi ispettori del lavoro che in provincia di Catania fanno un egregio lavoro, ma non possono mai coprire la miriade di piccole aziende e partite IVA che ogni giorno costellano la nostra provincia. I sindacati continuano a puntare il dito sulla sicurezza, la prevenzione, ma soprattutto i controlli. Esistono molte norme che tutelano la sicurezza di chi lavora nei cantieri a vario titolo, ma non vengono del tutto applicate e qualche volta non vengono mai seguite, denunciano i sindacalisti. Noi continuiamo ad essere vigili rispetto al mondo del lavoro e cerchiamo davvero di denunciare ad ogni istante tutto quello che accade di sommerso e di nero. Continua la grave emergenza idrica in Sicilia. Ieri è stato comunicato il distacco di alcuni comuni dall'Ancipa che adesso dovranno essere alimentati tramite i pozzi ed è corsa contro il tempo. Il servizio di Rita Cinardi. Continua la situazione di grave siccità in Sicilia. A farne maggiormente le spese sono i comuni dipendenti dalla diga Ancipa, ormai quasi completamente a secco. Se nella Sicilia orientale i temporali hanno provocato danni ingenti, dall'altra parte, soprattutto sul versante centro-meridionale e occidentale, i quantitativi di pioggia caduti non hanno garantito alcun apporto agli invasi che ormai si stanno svuotando. Ieri pomeriggio, nel corso della cabina di regia regionale per l'emergenza idrica, coordinata dal capo della Protezione Civile Salvo Cocina, è stato confermato il distacco graduale dei comuni del Nisseno e dell'Ennese ancora alimentati dall'Ancipa. Siciliacque già dal 3 novembre ha avviato una graduale riduzione dei prelievi, oggi è arrivata al 60%, in modo da assicurare il mantenimento del volume di riserva idrica di circa 400.000 metri cubi che nei prossimi giorni saranno utilizzati per alimentare i comuni di Nicosia, Sperlinga, Troina, Gagliano e Cerami, gli unici territori dell'Ennese che dipendono in maniera quasi esclusiva dalla diga. Nel frattempo è in corso l'attivazione di nuovi pozzi. Ieri Siciliacque ha comunicato il collegamento idraulico del nuovo campo pozzi di Contrada Sanguisughe in territorio di Polizzi Generosa con l'acquedotto Madoni Est. La nuova fonte sarà inizialmente destinata a Caltanissetta, alla quale verrà garantita una fornitura di 30 litri al secondo per poi essere condivisa con Polizzi Generosa e con gli altri centri del Palermitano e del Nisseno serviti dall'acquedotto Madoni Est. Si avvicina il 25 novembre, giornata internazionale per l'eliminazione della violenza sulle donne. Ecco la storia di Mari, che ha subito violenza psicologica, per lo Stato però non è una vittima. Marco Gulla. Lei si chiama Mari, imprenditrice palermitana, vittima di violenza non riconosciuta. Un paradosso se si considera che questa donna ha dovuto stravolgere la sua quotidianità dopo un episodio che le ha cambiato la vita. Io sono stata protagonista di una brutta vicenda. Una vicenda che mi ha reso al centro delle cronache locali e nazionali. A gennaio del 2023 la città di Palermo viene tapezzata da dei volantini dove mi ritraevano insieme al mio ex marito ed altre 15 figure maschili, dove l'illazione era quella sessuale, ovvero che erano i miei ex amanti. Diciamo che in quel momento la mia vita si stravolge completamente, perché inizia una gogna mediatica contro di me senza conoscere realmente quello che ci fosse dietro quella brutta vicenda. A questa donna sono state bruciate anche 3 auto, nessun colpevole, seppur le abbia forti indizi. Ma non ci sono le prove e allora va tutto in archiviazione. Mari non è vittima di violenza. Diciamo che la mia vita in quel momento cambia completamente, anche perché quella notte di sabato sera di fine gennaio io cerco in tutti i modi di capire cosa stesse succedendo, perché mio figlio era fuori. Quindi vengo avvisata immediatamente di questi volantini sparsi proprio per il centro della città dove io risiedo, dove io avevo attività commerciali, dove tutti mi conoscevano. E di corsa scendo per capire e inizio a raccogliere centinaia di volantini. In vista del 25 novembre, giornata internazionale per l'eliminazione della violenza sulle donne, parte oggi la campagna Nessuna scusa con vari testimonial nazionali. Questo invece è il messaggio che l'imprenditrice vuole mandare. Fidatevi a competenti, a delle associazioni che hanno competenze in materia, che vi possono supportare, a donne che hanno subito violenza e che vi possono aiutare, che vi possono informare, che vi possono accompagnare a fare anche una denuncia.
Adesso torniamo sulla morte di Margaret, avvenuta per una rinoplastica, la ragazza 22enne di Lentini. Nello studio medico Procopio a Roma si eseguivano interventi di chirurgia plastica senza le autorizzazioni e i requisiti necessari. Nell'ambulatorio i carabinieri dei NAS hanno trovato bisturi, anestetici e altri strumenti per le operazioni. Il servizio di Desiree Ferlito. Lì dentro si operava senza autorizzazioni. I carabinieri dei NAS, rimasti a lungo nello studio Procopio a Roma, non hanno più dubbi. In quell'appartamento all'Euro, trasformato in ambulatorio, dove Margaret, la 22enne di Lentini, che voleva ritoccare il naso, è entrata in coma per poi morire in ospedale, venivano eseguiti dei veri e propri interventi di chirurgia plastica che non potevano essere fatti. C'erano un bisturi, l'anestetico locale e altri farmaci. Una perquisizione durata alcune ore. Accertate inoltre che nello studio mancava la documentazione medica, quella contabile, la descrizione dei farmaci e gli strumenti per fronteggiare eventuali emergenze, come quella che è costata la vita a Margaret. Le ipotesi al vaglio degli investigatori sono una possibile reazione allergica o un errato dosaggio dell'anestesia, oppure una complicazione dovuta al fatto che alla giovane paziente non era stato raccomandato di rimanere a digiuno prima dell'intervento. La Procura di Roma ha disposto anche il sequestro dei tabulati telefonici dei due Procopio, utile per verificare un eventuale inquinamento delle prove. Oggi sciopero di 24 ore dei medici e degli infermieri, salve le emergenze e i medici di famiglia, a rischio 100.000 visite specialistiche, abbiamo gli stipendi più bassi d'Europa, denunciano le sigle ospedaliere. Il servizio di Lorena Dolci. La rabbia oggi indossa il camice bianco. Primari, specialisti, infermieri incrociano le braccia dalla mezzanotte per 24 ore. Uno sciopero contro la manovra del governo che rischia di fare saltare oltre 1 milione di prestazioni sanitarie. Non un assalto ma una richiesta di aiuto, dicono ANAO e CIMO, le sigle dei medici ospedalieri che non vogliono essere complici dello smantellamento del sistema sanitario e in massa prendono parte alla grande manifestazione nella capitale. Sono problemi legati alle aggressioni continue, della mancata sicurezza del posto di lavoro, di un contratto che è stato approvato e firmato a gennaio, ma anche a oggi quasi il 60% delle aziende italiane non ha attivato. Ragioni che sono alla base della fuga di massa dei medici, accolti a braccia aperte dai privati o all'estero. Risultato: reparti sguarniti, liste d'attesa interminabili e aggressioni. Noi oggi stiamo lanciando il nostro grido di allarme perché vogliamo che la politica finalmente attivi una campagna di assunzionale seria e adeguata alla nostra categoria e soprattutto porti avanti e faccia una legge che depenalizzi l'atto medico. Assunzioni che passano da un adeguamento degli stipendi più bassi d'Europa. L'astensione non avrà effetti sulle urgenze garantite, ma rischiano di saltare 100.000 visite specialistiche e 15.000 interventi programmati. Parcheggi e paradossi. A Catania tolleranza zero in alcune zone e controlli inesistenti invece in altre. Gli ambulanti poi occupano gratis gli stalli MTS e persino quelli di car sharing, mentre gli automobilisti vengono multati addirittura per nulla, magari mentre sono in attesa di fare il tagliando. Il servizio di Tonino De Mana. Auto in doppia e tripla fila, ambulanti sulle strisce blu o negli stalli del car sharing, carico e scarico a qualsiasi ora, incuranti dei cartelli e del codice della strada. Catania, ostaggio del traffico, dell'anarchia e dei paradossi, con strade vessate dai controlli, a volte rigidi e senza tolleranza, come in via Milano, Pole, Leopardi ed altre, dove non si vede mai girare una pattuglia. Sulle strisce blu, tinteggiate e ben visibili, esattamente l'opposto di quelle bianche, quasi sempre scolorite, si passa da un eccesso all'altro. Ci sono strisce blu e strisce blu, ma forse il blu di via Leopardi è diverso dal blu di via Plebiscito? A quanto pare sembra di sì. Le macchine in sosta vietata devono essere verbalizzate, ma deve essere fatto tutto con un criterio. Ci sono alcune zone di Catania dove gli operatori sostane non passano completamente e alcune zone dove non puoi lasciare l'auto nemmeno per un minuto che ti trovi il verbale sul parabrezza. Cardello annuncia novità sulla sosta a pagamento e non solo. Stiamo portando avanti la richiesta per poter riattivare il quarto d'ora di cortesia affinché le persone, se devono fermarsi per fare una commissione di pochi minuti, possono parcheggiare nelle strisce blu senza aver il pensiero del tagliandino o del verbale che verrà fatto, e in questo modo non verrà più giustificata la sosta selvaggia in seconda e in terza fila, che è quello che sta accadendo in questo momento. Strade ostaggio di automobilisti incivili e negozianti sempre più esasperati. Tolleranza zero, non ci si
può fermare un attimo. Sosta e verde selvaggio in piazza Corsica, dove le fronde degli alberi sono ad altezza di bambino. Dulcis in fundo, vi mostriamo lo street control, fermo in doppia fila a largo Aquileia. Sarebbe un mezzo preposto per rilevare le infrazioni degli automobilisti, ma chi controlla i controllori? Adesso saliamo a bordo del treno espresso turistico delle Ferrovie dello Stato, ripercorriamo lo storico itinerario sui binari dei Templi di Agrigento. Davide Sardo. Eccolo arrivato a destinazione nella stazione centrale di Porto Empedocle, il treno espresso turistico di Ferrovie dello Stato. Un evento speciale per festeggiare l'anniversario dei 150 anni dall'inaugurazione del binario Comitini-Girgenti-Porto Empedocle. Così il treno ha percorso la storica tratta ferroviaria da Palermo a Porto Empedocle, lunga 144 km. Con questa iniziativa si vuole rilanciare il progetto della Ferrovia dei Templi. La Ferrovia dei Templi è molto di più, perché consente di portare in un angolo tra i più belli della Sicilia direttamente da Palermo, come abbiamo fatto oggi, con questo treno moderno degli anni '80 completamente riadattato a un servizio di turismo di alta qualità, dove nel vagone ristorante si possono mangiare le eccellenze siciliane. Il treno si può fermare a Tempio a Vulcano e da lì a piedi, Giardino della Colimbetra e la Grande Valle. E io credo sia il modo più intelligente per fare un turismo sano ad Agrigento. La Fondazione Ferrovie dello Stato ha inaugurato anche il restauro del fabbricato viaggiatori della stazione di Porto Empedocle, riconvertita in un hub culturale turistico per Agrigento che si proietta a diventare capitale europea del turismo. Adesso ci fermiamo, una piccola pausa, poi lo sport. Ancora ben trovati, parliamo di calcio, parliamo del Catania che sarà sabato in campo ad Avellino per dare continuità al successo nel derby contro il Trapani. Difficilmente Toscano però potrà recuperare qualcuno, quindi le scelte saranno essenzialmente tecniche, il servizio di Francesco Triolo. Da un lato può essere considerato l'avversario giusto al momento giusto, perché l'Avellino, dopo la striscia di 5 vittorie consecutive con l'avvento di Biancolini in panchina, adesso sta attraversando un periodo di frenata, sconfitta col Taranto, pareggi con Potenza e Benevento. Dall'altro il Catania potrebbe approfittarne per dare continuità alla vittoria di venerdì col Trapani e premere sul pedale dell'acceleratore, ma sarà una partita difficile contro una squadra che contro il Benevento ha dimostrato di poter competere sino alla fine per il primato del girone. Il Catania però, grazie alla vittoria del derby col Trapani, ha recuperato fiducia e consapevolezza dopo prestazioni buone ma senza i risultati sperati. Ecco quindi perché quello di sabato pomeriggio rappresenta un banco di prova per il Catania per capire a che punto del percorso di crescita è la squadra di Toscano. E poi anche il direttore sportivo Daniele Faggiano ha spiegato chiaramente che da qui alla sosta di Natale la squadra è tutta sotto osservazione. In questi giorni Bimbo Toscano sta lavorando sulle soluzioni da presentare al Partenio. Il tecnico etneo infatti potrebbe anche proporre un 3-5-2 più coperto, oppure la soluzione che col Trapani ha dato buoni frutti, quella di Jimenez, playmaker e stoppa sulla tre quarti. Difficilmente infatti Toscano potrà recuperare qualcuno degli infortunati e quindi le scelte saranno legate soltanto alle decisioni tecniche dell'allenatore. Intanto è arrivata l'ufficialità del divieto di vendita dei tagliandi per la partita del Partenio per i residenti in provincia di Catania. Quindi niente trasferta per i tifosi rossazzurri. Questa è l'ultima notizia, il nostro telegiornale finisce qui, vi auguriamo un buon proseguimento di serata.